Si va in avanti come ho sempre fatto in Friuli, mai mollare. Io da due... Tu sei di che banda calo? No, io sono di Monfalcone, ho un'associazione di volontariato, però non potevi non jessica. No, casi va avanti e via, forza e coraggio e sempre avanti. Grande Friuli, grande. Domani è un altro giorno, così una delle frasi iconiche del cinema mondiale diventa nella tragedia delle popolazioni colpite dal maltempo un mantra per andare avanti, con la bandiera del Friuli a campeggiare sulle strade ancora ricoperte di fango e di arredamenti da buttare via, e così si passa da questo. Vediamo soltanto macerie, mezzi di soccorso e insomma le immagini parlano da sole. Ricorda un po', se mi è permesso, il film di Charlton Heston quando era da solo a New York dopo un'esplosione nucleare, no? L'ultimo uomo sulla Terra. A questo. Perché la popolazione sta esponendo, gli abitanti di Versa stanno esponendo dalle loro case la bandiera del Friuli, il simbolo dell'Aquila patriarcale, il simbolo della ricostruzione, il simbolo della ripartenza. Tutti diversi ma uniti in un unico scopo, ricominciare una vita normale tutti insieme. Faccio il giro con gli alpini, porto le cene, faccio le ronde con i poliziotti dato che conosco la situazione. Qui l'ha portata Andrea Pazzo qua, lui è diventato mio fratello da martedì mattina. Lui non sta a Versa, però è qua con me, non mi ha mollato un giorno da martedì mattina, ormai siamo fratelli. Volevo ringraziare tutte le persone diverse che sono veramente grandi, bravi. Romance, però, e anche quelli di Romance. Il derby funziona. E anche quelli ragazzi dal Veneto che sono arrivati veramente senza i contadini qua, eravamo C'era anche un fregati. giostraio da fuori il tè. Sì, i signori delle giostre non hanno neanche venduto niente, e fanno il giro col furgone e ci portano il tè caldo e quelle robe lì, sono dei grandi, sono tutti dei grandi qua. Ho chiesto a una signora di mettere qua dietro proprio una bandiera del Friuli in piazza perché è lo spirito, non abbiamo tempo da perdere, bisogna muoversi. Qua in questa casa ad esempio, perché io sono venuto qua, a chi ho dato la priorità? Anziani e disabili.